With my own piano Godetevi un pranzo direttamente sulla spiaggia con un'ampia scelta dai menù dei nostri à la carte beach restaurant Qualsiasi sia il vostro desiderio da una pizza ad esotiche insalate, sandwich o una grigliata di aragoste sarà un piacere per noi avervi in uno dei beach restaurants Grazie a tutti Avete in programma una notte fuori dal comune? Venite a cena in uno degli eleganti ristoranti del Coral Bay in un ambiente elegante e a lume di candela con una romantica colonna sonora oppure in un clima di festa totale L'arredamento è divino ed il servizio eccellente E il sombrero, plaisir, piazzetta, Petrus Preparatevi per una serata tra le più romantiche e speciali Grazie a tutti Grazie a tutti